A destra va ed a manca va, di qua, di su, di giù, di là, la luna sorge all'olimo e i palmipedo neppur. Chissà dove sei cacciato. Perduto qualcosa. No, cioè mi stavo chiedendo. Oh, benissimo allora. Un momento, prego. Seconda strofa. Alle beggiae di il soleon, all'are che falte sbianca il mare. Come? Ma lei è un gatto. Uno stregatto astratto. La luna sorge all'olimo. Aspetti, non ce ne vada, la prego. Ecco ti servita, terza strofa. Oh, no, no, grazie. Volevo soltanto chiederle che strada devo prendere. Beh, tutto dipende da dove vuoi andare. Oh, veramente importa poco, purché io riesco... Beh, allora importa poco. Che strada prendi? Ehi, palmipedo, invece pu... Beh. A proposito, se vuoi proprio saperlo, è andato da quella parte. Chi? Il bianconiglio. Davvero? Davvero cosa? È andato di là. Ma chi? Oh, il coniglio bianco. Quale coniglio? Ma non ha detto lei poco fa, cioè... Oh, cielo. Sai star dritto sulla testa tu? Comunque, se io cercassi un bianconiglio, lo chiederei al cappellaio matto. Al cappellaio matto? Oh, no, no, io no. Oppure, al leprotto bisestile, in quella direzione. Oh, grazie. Credo che lo chiederà lui. Però, guarda che gli mancano diversi venerdì. Oh, ma io non voglio andare in mezzo ai matti. Oh, non puoi farci niente. Sono quasi tutti matti cui. E ti sarai accorta che in fondo sono mezzo svanito anch'io? Oh, i palmipedoni neppure.